14 settembre è la data segnata sul diario dei ragazzi fanesi. Questa mattina infatti gli studenti sono ritornati in classe, tutti meno quelli dello scientifico, il liceo che aprirà le porte lunedì prossimo per consentire alcune verifiche dopo la bonifica dell'amianto. Ma per tutti gli altri oggi è suonata la campanella. A portare il saluto dell'amministrazione comunale sono stati il sindaco Massimo Seri e l'assessore ai servizi educativi Samuele Mascarin. È stata una giornata emozionante perché quando si viene il primo giorno di scuola ci torno indietro anche i ricordi di quando noi andavamo a scuola. Però ecco ci tenevo perché è un momento importante, va colto fino in fondo. Quindi era per portare un saluto ai ragazzi, al corpo docente, sapendo che la scuola è il cuore di una società. È un modo per invitare i ragazzi a vivere con intensità nel giusto modo questo percorso formativo. E l'invito che faccio a tutti loro è di divertirsi anche a scuola, ma di avere quello stimolo di voler scoprire le cose. Perché si è sia curiosi, si scoprono le cose, si impara, sapendo che è la base della vita che li aspetterà, le fondamente verranno proprio dalla scuola. E allora è una bella giornata e emozionante anche per il sindaco. Abbiamo anche voluto raccogliere aspettative, preoccupazioni, proposte e segnalazioni, ha detto invece l'assessore, poiché siamo convinti che sia strategico per un ente locale l'investimento, culturale oltre che finanziario, sul mondo della scuola. Il Comune di Fanno quest'estate ha messo in campo diversi interventi di edilizia scolastica, altri proseguiranno nei prossimi mesi, in particolare la Nuti, la nuova scuola di Cucurano, la struttura di Vago Colle, quella dell'ex scuola elementare di Torrette. E questa mattina insieme al sindaco siamo passati nei nidi, nelle materne, nelle scuole medie, per portare il saluto e per augurare appunto alle bambine, ai bambini, ai ragazzi e ai ragazzi, un avvio di anno sereno, sapendo che c'è un'amministrazione comunale che nelle attività e nei progetti li seguirà costantemente.